Ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. Sembra sempre più certa l'ipotesi che Giuseppe Barone, il pensionato di 79 anni, trovato privo di vita ieri all'interno dell'abitazione dove viveva in contrada Murgio a Ispica nel Ragusano, sia stato ucciso. Gli inquirenti dunque parlano di omicidio. Una delle ipotesi è che l'uomo possa essere stato vittima di una rapina. Ancora un salvataggio della nave Ocean Viking. La notte scorsa il natante della ONG SOS Mediterranee ha salvato 113 migranti. Quest'ultimi si trovavano su un gommone a largo delle coste del Nord Africa. Tra gli stranieri a bordo anche 3 neonati, il più piccolo di appena 3 settimane. Sul gommone anche 23 donne, alcune incinte e 30 minori non accompagnati. I carabinieri della tenenza di Floridia nel Siracusano hanno tratto in arresto un 63enne per detenzione di sostanza stupefacenti ai fini dello spaccio. I militari nel corso di un'attività di polizia giudiziaria hanno perquisito l'uomo trovandolo in possesso di circa 21 grammi di cocaina. Che si sia trattato di Covid o di influenza stagionale, sono 100.000 i siciliani rimasti a letto con la febbre nei giorni di festa tra Natale e Santo Stefano. L'influenza australiana nella settimana di Natale ha colpito oltre 63.000 siciliani. La voglia di festeggiare, in particolare dopo anni di restrizioni, ha superato in molti casi il timore del contagio, ma adesso è corsa al tampone. Nelle farmacie è cresciuta del 30% la vendita del test Fai da te. E con questa notizia per adesso è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20 Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.